E' giunto ottobre, già il boschetto si scuote le ultime foglie dai suoi nudi rami, spira un freddo d'autunno, la strada sta gelando, ancora scorre e gorgoglia dietro il mulino il ruscello, ma tutto ghiaccio e lo stagno, il mio vicino si affretta verso campi lontani per la caccia, e soffrono le semine quel folle passatempo, e il latrato dei cani sveglia i boschi assopiti, la mia stagione è questa, non amo primavera, il disgelo m'angoscia, soffro la puzza e il fango, vaga il sangue, sensi e mente son presi da mestizia, più contento mi fa il severo inverno, io amo le sue nevi, alla presenza della luna, come è leggera e libera la corsa e slitta con l'amica, quando fresca e ravvolta sotto lo zibellino, lei ti stringe la mano tutta a fremito e ardore, che allegria con le affilate lame sotto i piedi, planare sullo specchio fermo e uguale dei fiumi, e l'acceso trambusto l'inverno nei giorni di festa, ma bisogna pur dirlo, sei mesi di neve su neve, che anche per l'orso, inquilino o della tana diventano una noia, non si può tutto il tempo andare e slitta con giovani armide, o a muffirsi accanto alla stufa e con i doppi vetri alle finestre, ah, bella estate, quanto mi piaceresti, non fosse per l'afa la polvere, le zanzare e le mosche, con l'annullare ogni impulso dell'anima tutti i tormenti, e inaridiamo come i campi, ad altro non pensiamo che a bere e a rinfrescarci, e a rievocare col rimpianto il vecchio inverno, mentre con un corteggio di vino e di frittelle gli facciamo un festino funebre di gelati e di ghiaccio. Ci si lagna di solito ai tardi giorni dell'autunno, ma all'autunno, mi accaro, mio lettore, per la sua calma bellezza, per il suo umile splendore. Così un bambino, non vesseggiato in famiglia, a sé mi attira, e ad essere sincero, di tutte le stagioni è questa che mi alieta, a tante cose belle. Amante di poche pretese, qualcosa in lei ha trovato la mia bizzarra fantasia. Come posso spiegarvelo? Mi piace come forse potrebbe a voi piacere una fanciulla tisica. Destinata a morire, la misera si piega docile senza lamento. Sulle sue labbra appassite si vede un sorriso. Lei non sente l'abisso mortale spalancarsi. Ancora un colore di porpora le gioca sul volto. Lei oggi è ancora viva, e domani non più. Mesta stagione, incanto della vista, mi è cara la tua bellezza di commiato. Amo quel sontuoso sfiorire di natura, quei boschi in una veste di porpora e di oro, alle cui ombre soffra l'alito fresco del vento. È il cielo che si copre di fitte nebbiondose. È il raro raggio del sole, i primi geli. È l'inverno canuto che da lontano minaccia. Con ogni autunno io nuovamente fiorisco. Mi fa bene il freddo della Russia. Rinasce in me l'amore per la vita consueta. Allora giusta sia sonno, allora giusta viene fame. Lieve e gioioso gioca nel cuore il sangue. Fervono i desideri. Di nuovo sono giovane e felice, di nuovo pieno di vita. È fatto così il mio organismo. E scusate il superfluo prosaismo. Il mio cavallo è pronto. Sulla vasta distesa criniere al vento lui porta il cavaliere. Essonante il suo zoccolo scintilla sul terreno gelato e il ghiaccio scricchiola. Ma il breve giorno si spegne. E nel disuso cammino arde di nuovo il fuoco. Ora avvampando, ora quasi spegnendosi. E lì davanti io leggo. O nell'anima nutro miei lunghi pensieri. E nella dolce quiete in un dolce sopore mi porta la mia immaginazione. E si ridesta la poesia in me. L'anima invasa da un lirico fervore palpita e canta e tenta quasi, in sogno, di dilagare finalmente in piena. Ed ecco a me venire immenso uno sciame di ospiti, vecchie conoscenze, creature della mia fantasia. E i pensieri si agitano arditi nella mente. E lievi rime gli corrono incontro. E le dita cercano la penna. E la penna la carta. Un attimo. E fluiscono i versi liberamente. Tale su immobili acqua e immobile sta un vascello. Ma ecco. D'un tratto i marinai agitarsi, andar su e giù. E le vele tutte gonfiarsi al vento. La sua drammole si è mossa. Adesso sulca le onde. Naviga. Ma verso dove navighiamo?